La capolista Bitonto supera di misura al vicino il Gravina grazie a Turitto sul finire del primo tempo e mantiene inalterata la distanza sul Foggia. Gli stessi Satanelli si sono imposti di misura in trasferta battendo il Taranto allo Jacobone con un gol in apertura di Elo Azni. Al San Francesco finisce 2-2 tra Nocerino e Sorrento. Ospiti in vantaggio con la spizzata di Fusco. E il pari arriva nella ripresa con Sorgente che risolve una mischia. Poco dopo i Molossi ribaltano il risultato per merito di Liurni che prima si guadagna e poi trasforma un penalty. Ma gli uomini di Maiuri trovano il pari nel finale con il tap-in di Gargiulo. Torna al successo l'Adacio Cerignola che al Monterisi batte in rimonta il Nardò, passato in vantaggio nel primo tempo con Calemme che riprende la ribattuta di K del suo tiro dal dischetto. Gli Ofantini impattano la ripresa con Longo per poi mettere la freccia allo scadere grazie al tocco a porta sguarnita di Martinieri. In quinta posizione troviamo il Casarano che al Capozzi ha battuto tra le polemiche il Grumentum Valdagri. Succede tutto nell'ultimo quarto di gara con i salentini che passano con il piattone di Russo e di Lucani che impattano grazie al magnifico sinistro di Agresta. Nel finale, gol partita di Mincita che trasforma un rigore molto contestato dagli avversari. Al Curro di Fasano Team Altamura in vantaggio nel primo tempo con Lucchese, pareggio dei padroni di casa nel finale per merito di Diaz. Ad Agropoli la Gelbison si aggiudica il derby del Cilento. Succede tutto nel primo tempo con i rossoblù che vanno sul doppio vantaggio grazie a due rigori trasformati da Uliano. Cui ha risposto Pagano, anch'egli dagli 11 metri. Al Fittipaldi passa il Gladiator con Ogé nella ripresa. Ha chiuso il programma il pareggio a reti bianche del Fanuzzi tra Brindisi e Fidelisandria. Sono state 18 le reti realizzate nella 23esima giornata che ha visto l'Adacio Cerignola avvicinarsi al terzo posto occupato dal Sorrento. In coda, passo falso per Nardò e Grumentum, mentre va sempre più a fondo il Francavilla.